un bacio ed è lungi dispare giù in fondo là dove si perde la strada boschiva che pare un gran corridoio nel verde risalgo qui dove dianzi vestiva il bell'abito grigio rivedo l'uncino i romanzi ed ogni sottile vestigio mi piego al balcone abbandono la gota sopra la ringhiera e non sono triste non sono più triste ritorna stasera e intorno declina l'estate e sopra un geranio vermiglio fremendo le ali caudate si libra un enorme papilio l'azzurro infinito del giorno è com'è una seta ben tesa ma sulla serena distesa la luna già pensa al ritorno lo stagno risplende si tace la rana ma guizza un bagliore d'acceso smeraldo di braccia azzurra il martin pescatore e non sono triste ma sono stupito se guardo il giardino stupito di che non mi sono sentito mai tanto bambino stupito di che delle cose i fiori mi paiono strani ci sono pur sempre le rose ci sono pur sempre i giardini i giardini grazie grazie